Bentornati anche oggi sul mio canale e anche oggi con le 10 canzoni più belle cantate dai cantanti migliori degli anni 60. Allora, in questo caso gli artisti che cantano queste canzoni sono tutti uomini, perciò ho scelto le voci maschili. Ho già una classifica di mia produzione fatto proprio prima di questo vlog che è dedicata alle voci femminili. Oggi invece mi dedico a quelle maschili e ho scelto le 10 canzoni più belle cantate dagli interpreti italiani di musica leggera degli anni 60 ed è stato veramente difficilissimo. È stato difficilissimo perché rispetto alle donne, gli uomini negli anni 60 che cantavano le canzoni erano tantissimi e mentre le interpreti femminili si contavano, insomma, praticamente quasi sulle dita delle due mani, ecco, erano circa 10 che cantavano più canzoni. Nel caso degli uomini ci sono appunto artisti che cantavano più canzoni di grande successo, ma gli uomini sono tanti, addirittura alla fine degli anni 60 arriva anche Lucio Battisti. Allora, Lucio Battisti non sarà all'interno di questa classifica perché io ho ritenuto, a mio gusto, che nonostante avesse già fatto dei grandi successi nel 69, io ho preferito altri pezzi che sono molto più rappresentativi di questo decennio e quindi perdonatemi perché Battisti non ci sarà. Ma prima di scoprire quali sono le 10 canzoni migliori cantate dai 10 cantanti più bravi, secondo me, in queste canzoni degli anni 60, una menzione speciale di una canzone che io preferisco in assoluto, ma non ho inserita perché nella classifica non è competitiva assolutamente, è solo una grande simpatia che io provo per questa canzone e quindi è una menzione speciale, va bene? Menzione speciale per Sabato Sera di Bruno Filippini del 1964. Triste lunedì senza te. Gli anni 60 sono anni molto particolari. Innanzitutto ci sarebbe da fare una differenza fra quelli che sono i tormentoni estivi molto carini che rappresentano in pieno gli anni 60 e le canzoni più impegnate che ce n'erano diverse. Io ho voluto alla fine, come faccio sempre, seguire il mio cuore e le canzoni che mi hanno poi emozionato di più a riascoltarle. Chiaramente io non ero ancora nato, ma tante canzoni si conoscono perché gli anni 60 hanno segnato molto la musica italiana. E quindi la scelta è proprio sentimentale, va bene? Al di là della struttura, al di là dell'arte, è assolutamente sentimentale ed è l'unica maniera per riuscire a creare una classifica di 10 pezzi. Ne ho eliminati di bellissimi, pensate, ma purtroppo è andata così. Intanto iscrivetevi al canale e attivate anche la campanella. Al numero 10 della classifica delle canzoni che io reputo le più belle degli anni 60, cantate dai cantanti migliori, ho messo una canzone del 1969, Massimo Ranieri con Rose Rosse. Cosa voglio da te? Al numero 9 ho inserito un pezzo bellissimo, un pezzo molto bello che rappresenta tantissimo gli anni 60 e che è molto rappresentativo proprio di questo artista, un artista che io amo molto, ho molta simpatia per questo artista degli anni 60 che poi ha fatto musica sempre, anche in altri decenni, con meno fortuna a dire la verità. Lo ricordiamo comunque sempre con tanto piacere nonostante appunto sia scomparso e rimane un'icona degli anni 60 della musica italiana. La canzone del 1967 la canta Little Tony e si intitola Cuore Matto. Il cuore matto, matto da legare. Al numero 8 ho messo un pezzo che anche in questo caso è molto rappresentativo dell'intera carriera di questo artista. Un artista che ricorda Little Tony in un certo qual modo. Io li metto praticamente allo stesso pari, proprio come intenzione nel cantare il pezzo, proprio come predominanza, ecco, nella musica italiana di quei tempi. E quindi quando pensa agli anni 60 e pensa agli uomini che cantavano negli anni 60, mi vengono in mente
quasi sempre loro, perché sono veramente molto rappresentativi. Quindi oltre a Little Tony, quindi anche Bobby Solo. Per me è al numero 8 con una canzone del 1964 ed è la mitica Una lacrima sul viso. Da una lacrima sul viso. Al numero 7 ho messo un pezzo proprio del 1960, perciò inizia il decennio in questione, con una canzone veramente bella. Io l'ho scelta da colui che l'ha scritta e quindi non dalle reinterpretazioni di grandi donne della musica italiana che l'hanno fatta molto bene, fra l'altro. Però che ho scelto proprio lui perché è un pezzo che lo rappresenta e perché davvero raggiunge le apoteosi questo cantautore con questa canzone. La canzone in questione si intitola Il nostro concerto, canzone di Umberto Bindi. Negli anni 60 c'è un cantautore che scrive canzoni magnifiche, ne scrive veramente tante, e la scelta è stata assolutamente sentimentale perché ho detto: qual è il pezzo però fra tutti questi magnifici pezzi che ha scritto che più di ogni altro io sento sulla pelle, che un po' ha anche a che fare con il testo della canzone? E ho scelto questa, che è la più famosa secondo me, anche se di canzoni famose negli anni 60 ne ha fatte veramente molte, però questa assolutamente è la prima in assoluto. Ho scelto al sesto posto un tormentone estivo del 1963 che è stato scritto da Gino Paoli e la canzone è Sapore di sale. Sapore di sale. Al quinto posto c'è un pezzo che negli anni 60 è stato cantato da molti artisti maschili, fra questo anche Johnny Dorelli ad esempio. Io però non ho mai amato molto il cantato di Johnny Dorelli, ve l'ho detto più volte, nonostante che canti magnificamente perché è bravissimo, questa impostazione molto in avanti, no? Molto alla Frank Sinatra, che non è che proprio mi ha mai ammaliato molto, e l'ho trovato un artista bravo cantante ma non molto comunicativo, almeno per la mia sensibilità assolutamente sì. Quindi ho preferito il pezzo che adesso ho messo al quinto posto cantato proprio dall'originale, cioè quello che io reputo l'originale, quello che meritava dei due di più questa canzone, anche perché è lui che l'ha scritta. Al quinto posto ho messo perciò Don Bachi, la canzone è L'immensità. Anche lui avrebbe avuto tante canzoni bellissime che ha cantato negli anni 60, ma fra tutte questa a mio parere è la migliore di tutte. Per ogni goccia. Era il 1967. Nel 1965 uscirà una canzone che poi diventerà una evergreen della musica italiana, una canzone che poi girerà il mondo veramente come dice la canzone stessa, e diventerà un pezzo che poi sarà cantato per sempre. Chiaramente sarà interpretato nella storia da tanti artisti, ma la migliore versione, quella che mi ricordo con più piacevolezza, diciamo così, è proprio la versione originale di questo artista. E sto parlando di Jimmy Fontana, al quarto posto nella classifica delle canzoni più belle, secondo me, cantate dal cantante migliore, cioè colui che in quel momento ha raggiunto il picco massimo della sua arte. È un pezzo del 1965 che si intitola Il mondo, Jimmy Fontana. Il podio della mia classifica personale, assolutamente sentimentale, che è relativa alle canzoni più belle cantate da cantanti migliori negli anni 60, e per cantanti migliori intendo quei cantanti che in quella canzone hanno raggiunto l'apoteosi assolutamente, ho messo una canzone di un artista che negli anni 60 avrà inciso, io penso, ma io 545 giri a esagerare, e quindi ne ha fatte tante di canzoni, quindi ho dovuto scegliere a mio parere la migliore, la più rappresentativa, dove lui è al massimo della sua potenza. Ecco, qui si parla proprio di potenza.
Al terzo posto ho messo quindi un pezzo di Adriano Celentano, è del 1961 ed è la fantastica 24.000 baci. Con 24.000 baci! Al secondo posto in questa classifica delle canzoni più belle cantate da cantanti migliori degli anni 60 ho scelto anche in questo caso una canzone estiva. Allora, nonostante il fatto che sia arrivata fino ai giorni d'oggi e ce la ricordiamo come un grande successo degli anni 60, nelle classifiche dell'epoca non fu proprio una canzone che arrivò molto in alto, sto parlando di classifiche annuali, chiaramente. Quindi questo pezzo, nonostante poi sia un evergreen della musica italiana ed è bellissimo, davvero esageratamente bello, nella classifica dei dischi più venduti dell'anno non sarà neanche fra i primi 10, ma in questo pezzo questo artista raggiunge assolutamente l'apoteosi, è al massimo di quello che può dare un artista in una canzone e quindi ho scelto per il secondo posto la canzone Una rotonda sul mare. Era il 1964 e a cantarla era Fred Buongusto. Una rotonda sul mare. Il primo posto vi stupirà perché, allora, questo cantautore ha scritto tante canzoni degli anni 60 e sono, a mio parere, tutti capolavori, che diventano ancora più capolavori quando saranno cantati da Mina, perché gran parte dei pezzi che scrive questo cantautore saranno ricantati da Mina con grande successo. Però in questo caso questa canzone cantata anche da lui è magnifica e lui in questo pezzo raggiunge il massimo, il picco massimo assolutamente. A mio parere è la canzone più bella degli anni 60 cantata da un interprete maschile e sto parlando di Una casa in cima al mondo di Pino Donaggio. Amo non piangere per me. Questa canzone era del 1966 ed è una canzone che io reputo un'opera d'arte assolutamente. Voi considerate però che per riuscire a fare questa classifica proprio al maschile delle canzoni più belle cantate da cantanti migliori degli anni 60 ho fatto una scrematura immensa. Io quando sono arrivato in fondo ad avere visto tutte le mie scelte degli anni 60, in 10 anni ho ritenuto che le canzoni più belle fossero all'incirca 50 e poi ho dovuto scegliere le prime 10, è stato difficilissimo. C'è stato addirittura un momento in cui ho detto perché non fare allora le prime 20 questa volta, perché ne elimino di bellissime e infatti ne ho eliminate di bellissime, vi dico anche quelle che ho eliminato perché è un dispiacere, però ho fatto una scelta drastica e ho seguito il cuore. Ho eliminato pezzi che sono stati tormentoni estivi ma che ricordano molto gli anni 60 e meritavano, a mio parere, di essere presenti, come ad esempio Lisa dagli occhi blu, che è veramente un capolavoro di Mario Tessuto, Stessa spiaggia, stesso mare di Piero Focaccia, Quando di Tony Renis, Legata a un granello di sabbia di Nico Fidenco, il primo tormentone fra l'altro della musica italiana, ma ce ne sono ancora tanti. Vi ho già detto che ho deciso di non includere Battisti, che fa il suo esordio alla fine degli anni 60 e scrive già delle canzoni magnifiche come ad esempio Un'avventura. Però io penso che nonostante siano opere d'arte anche le prime canzoni più famose di Lucio Battisti sia più rappresentativo della musica italiana degli anni 70 e comunque in ogni caso, essendo una classifica sentimentale, io mi sento di ricordarlo di più proprio negli anni 70 e quindi probabilmente sarà all'interno di quella classifica lì. L'escluso clamoroso di questa classifica nel rileggerla è proprio Gianni Morandi. Pensate che io non l'ho inserito neanche con una canzone, nemmeno fra i primi 100. Lo so, voi direte, sei sempre il solito. No, Gianni Morandi negli anni 60 a me non è piaciuto praticamente mai e quindi se si tratta di classifica sentimentale io l'ho eliminato a priori perché niente mi è piaciuto di quello che ha cantato. Secondo me andrà molto meglio per Gianni Morandi
strano ma vero per quanto mi riguarda, negli anni 80. Io già ve lo posso anticipare perché ci sono già delle canzoni che mi hanno emozionato, ma non negli anni 60, quindi mi scuso con il Gianni Nazionale, ma ci sarà un'altra occasione. Io vi ringrazio chiaramente per aver seguito anche oggi le 10 canzoni più belle cantate dai cantanti migliori degli anni 60. Una classifica sofferta, ma che alla fine sono molto soddisfatto perché mi rappresenta la mia sensibilità, ecco, nell'ascoltare pezzi di quell'epoca così lontana. Iscrivetevi al canale, attivate la campanella e io vi do appuntamento chiaramente alla prossima volta. Ciao Dario!